Mattinata di disagi per gli studenti della Val Chiavenna diretti negli istituti superiori di Morbegno e Sondrio. Ieri i rami caduti sui binari a causa del forte vento avevano portato alla sospensione della circolazione ferroviaria per quasi due ore sulla linea Colico-Chiavenna. Oggi invece vi sarebbe l'ennesimo episodio di malfunzionamento delle sbarre di un passaggio a livello nella zona di Novate, denuncia il referente trasporti della Cisla di Sondrio Michele Fedele all'origine del ritardo che ha causato tanti disagi ai ragazzi, come riferito da numerosi genitori rivoltisi esasperati al sindacato. Il treno in partenza dalla città del Mera alle 6.25 e atteso nella stazione dell'Alto Lago alle 6.56 infatti è arrivato a destinazione in ritardo facendo perdere agli studenti diretti in Valtellina, Morbegno e Sondrio la coincidenza con il regionale delle 7.02. Inoltre, come se non bastasse, il convoglio successivo, ovvero il diretto Milano-Tirano atteso a Colico alle 7.48, ha registrato a sua volta un ulteriore ritardo, così da non consentire ai ragazzi di raggiungere le scuole in tempo utile per partecipare, seppur in parte, alle lezioni. E il timore è che una situazione simile a quella verificatasi stamane possa ripetersi nel corso dell'anno scolastico iniziato da poco, con conseguenze sulla serenità e sul profitto scolastico degli studenti. Infatti nulla lascia intendere, afferma la Cisla, che questa situazione di emergenza tra ritardi e cancellazioni causa di vero e proprio stress patologico per i pendolari possa risolversi in breve tempo. Per migliorare il nostro trasporto ferroviario, aggiunge Fedele, non basta ipotizzare miglioramenti per il futuro a seguito di nuovi assetti aziendali. Serve al contempo agire per affrontare l'emergenza attuale attraverso una manutenzione costante del materiale rotabile e della linea ferroviaria e assicurando, in caso di necessità, mezzi sostitutivi prontamente reperibili. Data la periodicità ricorrente dei disagi, serve insomma un piano specifico di emergenza per fronteggiare guasti o disservizi.